Comunque cazzo siamo belli stack eh O si gioca bene O ci si attacca al pene What? Mamma mia Uh Smolder ha di che Agri Che figo Giocare da canso game Almeno non siamo obbligati all'all in Possiamo fare un po' di trade Oh merda Alistar ci counter un po' Nemmeno troppo però Potrei giocare l'ex host Vai Tanto è inutile provare a killarli Agri game Però comunque non è che Smolder sia malissimo Agri game con Soprattutto se gioca Il Annal ring mi veniva Non è l'anal ring Ma è il doran ring E ottieni molto value Sul poc Adesso di base noi Dovremmo Si cercare appunto di Arrassarli Sarà forse Tosse secca? E se invece fosse grassa? Perfetto con l'abilità Dobbiamo subito capire Quanto sono attenti alla Q Perché c'è alcune persone Che non rispettano per niente la Q Questo è un bel auto Questa è una Q Prezzisissima perché Quarante da capino Li putti Stiamo vincendo Anche male Trade Unica E incertezza Qui è Rumble Andiamo a guardare per Rumble Ma dubito Dubitiamo fortissimamente Un gank Action La pulita Mid lane Va bene Quello vorrà Tornare per il mio Si prende una Q Queste Q Ti vincono in face A parte che gli fanno fare un sacco di soldi Perché Fai più soldi Così Ho il 3 Ok Non muoio Quella è morto Fai più soldi Fai più soldi Fai più soldi Fai più soldi Con aerei Poi Menni come un fabbro 240 di danno fatto Ma dici che non muoio Eh si Muoio di combo di ice Si Si Sto sburando Mi spiaggia l'Abyssal Mask Però c'è uno 3 a D Frozen Non è mai il Frozen Non è mai il Frozen Con il Frozen Non ci uccide più Action Nemmeno Senna Nemmeno Jace Ci uccide Rumble La cosa fantastica di questo campione È che puoi veramente Letteralmente Vildare Di tutto Vado lento Cazzo Ma io giro more Non credo Non sapevo neanche il logo Lo sapevo Che triste Quanto bad Deve Vagre Ma io Vagre Vagre Miniamo E' Deve Per In Tu Tu Quanto Este La Quanto Maia, no, non maia Maia, no, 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 no Ma che è questo sul Grander Vault? Non lo so ragazzi Aiutami tu D'Andrea Che dobbiamo solamente fare due Ace Ace di fila, il game è finito Questo iniziamo a essere un Drake Oh ti prego Inta, chiunque tu sia Inta Ti prego Inta 3x2 E fino adesso tutto ok Non è morta Sam Non ci sono fatale Amico Jace Si giù tu 3x10 Si è morto come un coglione Devo saber lo que lo salvano es Qu'è un po' l'ho cliccare da l'altra parte Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 250, non sto scherzando, c'è il cuore che mi sta scoppiando. Il game finisce? Il game mi sa che finisce, il game mi sa che finisce. Mi sa di sì. Allora, vi stavo dicendo, il commento che avevo letto è stato... È stato questo. Beh, adesso surrenda, no? Era questo commento del cazzo. No, non surrendo, non surrendo perché abbiamo Smolder che scala all'infinito. Manteniamo la calma. Minchia, c'ho i battiti. L'ultima azione, ragazzi, vi giuro. Mi devo calmarlo un attimo, minchia. Che gran game. Contento, proprio lucidi. Siamo rimasti lucidi. We love you, Paolo Canons. We love you, Paolo Canons. Ventudes. Ventudes. Support Gap. Support Gap. Mwah. Mwah. Valeu! Viorno, viorno, la bocca. Mauro Canons. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Grazie per la visione!